Quando hai iniziato a bere questo tipo di birra? Cazzo! La chiave è sopra la porta! La chiudi a chiave! No tesoro, lo fa da sola. E poi nasconde la chiave chissà dove. Ma ho fatto una copia. Vera! Tesoro! Ti sei nascosta? Vera! Prendi il kit del pronto soccorso nell'armadio a sinistra. Vera! Dove sei? Tesoro! Forza, datti una mossa, Beth! Vera! Ah! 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 Andami! No! No! Le gambe! No! Brigati! No! Beth, muoviti! No! Solleviamola! Brava! Così, cammina! Aiutatemi! Scalmati, Vera.